piacere di ritrovarci ogni sera nella via Steli, di Sapientoni. Stasera in Comarange è muda a giocare. È muda a imparare. Ma soprattutto c'è muda a giocare. Confronto stasera Upomonti contro Cismonti, accogliamo i Rossi. Saluto. Jean-Marc, Yvon e José che rappresentano il Borgo. Canadiuga contro i Dorchini. I Dorchini con Jocelyne, Dorothée e Augusta. Per la Soggio, i Santangiolini. Allora stasera Upomonti e Cismonti che hanno da giocare sotto lo sguardo di Mariangela Geronimi. Guardate lo sguardo. Mariangela chi sta sempre a radio. E gli è bene, radio sempre a radio. E quando non andiamo mica a radio, non andiamo manco Figurati bene perché è anche scritto nella sua maglietta. Right. Allora, au Borgo, tre amici, les giochi. Un essayiste et deux gaziers. Qui est l'encerclé? Allez, je l'aide. ACA. Bigo. Chi ci potete dire appena dans ta voix? Si eri mezz'aia di noi. Voilà, i due. Ma se mi tre amici a Cina e se mi giusto per giocare e per vincere. Ah, per vincere? Ah, sicuro. adesso vai a giocare. Cerca manetti di pure. Siamo così, noi altri ragazzini siamo così, tema a brama di vincere. Ma voi di noi siete così, eh? In da Gazinca? Da Gazinca, allora noi siamo a squadra i Santangiolini, rappresentiamo a Gumuna il Loredo e Gazinca e tutta a Gastanice e a Gazinca di sicuro e siamo qui per vincere. Bon, allora, qui tutto il mondo vuole vincere, ma tutto il mondo ha da giocare. E di sicuro. E ma principiamo qua a raffica. Allora, raffica, veramente, 5 domande più o meno facili, che la rispondo il più presto possibile. Rispondete bene, piletti 20 punti, rispondete male, un perdite in onda. Ma ce l'hai essa rapido appena, eh? Siete pronti? Yeah. Prima domanda. In da religione ebraica, che nome porta il giorno di riposo? Sabato. Shabbat, la verità, risposta buona. Continuiamo. Da un 1947 a un 2001. Da un 1947 a un 2001. Da che partito politico erano i meridaiacci? Droite. Chi era? No, ma chi? Bonapartiste. Risposta buona, bravi. Réveille-toi, ville sacrée. Comme t'es là pour... Mirage ton amour. La Sainte Famille est rentrée. I Sapientoni sono de retour. Ecco, continuiamo. Terza domanda. Chi l'etara? E il cognome di Ugantadori, Mathieu Chédid. M. M-moi o M-elle? M-toi. Oh, per mariage! È la risposta buona. Una famiglia sana di cantatori, di musicanti, di artisti. Rosoline. Piletto, un bacio. Continuiamo. Chi cantarina? Chi ha esciuto il suo ultimo disco Terra Nostra di verano 2018 e tra conosciute nei Sapientoni. Patrizia Guattagiga. Michaela, no? No. Eh ben, risposta buona. La Bracello Patrizia. Patrizia l'ha giocata a tutti i guai, ha giocato in cuneta, l'ha imitata tanta scena. Di magnifica, uso l'ultimo disco Terra Nostra di un incontro. L'abbracciamo e potete sciaccamanare perché Patrizia, mentre 2 anni era qui con Laurent Vitali, senza scordarci dedo. Ultima domanda. Non da che famosa montagna di Rio de Janeiro si trova una... Mon Corcovado.
Una statua maio di Cristo, Corcovado. Risposta buona. Pas eu le temps. C'est andato. Bah oui, la Nantaso Allora, una montagna famosa in Rio de Janeiro, qua a Stadula, e a vista Nantagida, in portoghese Corcovado Volei Gobu. E di noi una magnifica canzone di Carlos Jobim. Tu passa raffica, e beh, principiata, 40 punti per voi, bravi, ma sono in testi con 60 punti. E va a giocare a varia via. A varia via, veramente, una domanda, 3 risposte possibili per ognuna di queste domande. Mariangela va dava 3 proposti, rispondete bene, pileti 20 punti, ma se voi rispondete mica bene, regalete 20 punti all'altra squadra. Te avete 20 secondi per rispondere, se voi non siete mica sicuri, un pileti rischi, c'è un giocatore nel pubblico che vi può aiutare. Ecco, d'altronde, se qualche sia conosce la risposta, Fatevi vedere così, e io vengo con il micro e ci vediamo una scorzata. bon, mica troppo, perché ci la dà la risposta. Siamo pronti? Principiamo con la Iacini, compatrioti. Prima domanda. Chi è il tema di mostra di un museo di Bastia principiata di luglio 2018? Allora, identità e migrazione, Bastia romana o i palazzi americani? Quel est le thème de l'exposition du musée de Bastia inaugurée en juillet dernier? Identité et migration, Bastia à l'époque romaine ou les maisons américaines? Bastia à l'époque romaine, ça me paraît logique. Se non siete mica sicuri, potete domandare aiuto. Joker, allora ma domandare l'aiuto di un joker in pubblico. Allora, c'è qualche sia nel pubblico che vuole rispondere, che vuole aiutare? C'è qualche sia che cuidate in Bastia? Allora, Gio. Jean-Marc, j'aurais dit la première. Bastia à l'époque romaine, je dirais. Non? Ah ben oui, mon fils. Chut, lasciatelo Bastia à l'époque parlare. romaine, j'aurais dit. C'est quoi? Je sais pas. Allora, mon ciucciu, come ti chiami? Arthur, Arthur, e conosci la risposta? Bastia in Romagna. Bastia romana, sarebbe ad risposta. Allora, i rossi, se voi volete, suitete la risposta o allora suitete la vostra. J'aurais dit ça aussi, mais bon. Ouais. Ascoltate tutti. Le mozzittini. E risposta valsa, no? Era identità e migrazione. Ma sciaccamanemo con Tonco Arthur, bravo. Identità e immigrazione, una mostra magnifica da vedere in Bastia. Et parce que le rapport Sporting a dit, oui, il y a un gazier, 2 assists, je vais les avoir les deux en même temps. Deux gaziers. Continuiamo, tocca a noi. In che paesi si trova un luogo santo musulmano di Mecca? Allora si trova in Iraq, si trova in Arabia Saudita o si trova in Giordania? Arabia Saudita. Alors rispondi. Arabia Saudita. Volete scegliere, hein? Dans quel pays se trouve la Mecque, le lieu saint musulman? Che dite? L'Arabia Saudita. Augustin, siete sicuro? Oui. Siete già andata o no? Conosco. Conoscete? E ben bravo, risposta buona. Bravi! Allora Mecca è un luogo importante dell'Islam. Ogni anno il pellegrinaggio è un atto di fede maggiore. È un luogo di nascita di Maomet, il profeta. L'Arabia Saudita ha altri luoghi importanti della religione musulmana, come Medina, una città in cui esiste il profeta. Terza domanda per Iacini. Che razza di Yagaru è Lady in de La Belle et le Clochard? Allora, Lady chi di? Un cocker inglese, un cavalier King Charles o un tequel? Quelle race de chien est Lady dans La Belle et le Clochard? Vas-y, Jean-Marc. Si. Cavalier King Charles. Wow, Cavalier King Charles. Ouais. Chiude chi mangi spaghetti. Cavalier King Charles, mi dite? Risposta valsa, no? Si assomiglia allora. Era un cocker inglese. Sì, ma si assomiglia allora. Lady di un cocker. Che si faccia appena magagnata i due gatti. Je le sais. Gli ha dit a chi bene, dopo mettere un fora,
perché c'è su Zidelo che è giunto. Bon, abbiamo mica da contare per il clochard e buonicità. No, ma so come si assomigliano. Si assomigliano, è vero. Disegno animato di un 1937, ma messo in scena in un 1955. Ecco, ultima domanda. Chi cantatori, amico di Agorzica, canta la canzone Maquisarde in omaggio a Daniele Casanova? Allora, Michel Fugain, Yves Duteil o Jacques Dutronc. Quel chanteur ami de la Corse a interprété Maquisarde en hommage à Daniele Casanova? Sur Fugain. Vada Fugain. Augustin, Sarebbe Fugain. chi mi dite? Michel Fugain. Allora, campagna tutta tre qui e... Non era mica Michel Fugain, risposta valsa. Era Yves Duteil. Yves Duteil. Ascoltiamo questa canzone. Le Monoscovie. C'est bon. Oui, c'est une question de piège. Je crois d'accord, ça. Quella un'amica chitarra che gli bruisce. In cui casi che contano mica... Boh, è bella la canzone, ma che contano mica così non ma chi? Perché così no, si erano addormentati. Bon, enfin, allez, lasciamo ancora. Dio mi avviso. Dopo Savaria via. 20 punti, bravi! Ma sono in testi, con 100 punti. Vi potete ricciappare. E ma giocare a sfida. Oh, ma... E ti va tu sport sta settimana, Ghi? Sono andata a sala, ho fatto i bump. Allora, passa a sfida, vi spiegare, ascoltate bene. E un screno di verità che decide. Allora, secondo ciò che lo decide su screno, e a sapere chi ce l'ha fa. Prima di tutto, mi domanda a un capitano o una capitana coraggiosa di raggiungerci qui. Quelle che Dorothée Jean-Marc, elle est venite qui. Vieni. Dite che la canta Jean-Marc, con l'amica tutta la piazza. No, je crois che... Buon come arrange. C'est bon. Ma incoraggiscelo su screno, eh? Su screno c'ho la Mudiolo, c'ho la Dali appena a Oia e gioca con noi. Dunque, fate tutti come me. Tutti come me. Alzati i bracci. Attanti. Oh, un cuore, Allora, chi va scelto? Va scelto l'intreccia parodi. Allora, l'intreccia parodi è semplice, vi mi spiegare. Ci saranno un po' di parodi che sono da fissare e ci vorrà trovare o proverbi o citazioni che conviene. Quando voi ti trovi, vi girate verso la vostra squadra e domandate di picchiare tu vunzo, pas di ciò che voi ti trovi. D'après ça, secondo me, pilete il suo tempo perché avete 30 secondi e ci vuole ben ritrovare perché quando voi trovate, se non trovate mica, regalate i punti all'altra squadra. Siamo pronti? O screno, lampaci lì. Allora, forse Marianne vi può aiutare leggendo, o anche voi se voi volete leggere. Posso leggere, ma so leggo. Leggete alta oggi. Chi ha? Si può mica dice qui. Chi ha denaro e amicizia. O forse... C'est bon, oui, c'est bon. Allez, picchiate. I Lurchini, chi mi dice? Chi ha amici, chi ha parenti e amici, tornano alla giustizia. Chi ha parenti e Cioè, amici. espressione sia quella scritta. Esatto. Chi ha denaro e Chi ha amicizia. denaro e amicizia, tornano alla giustizia. O screno, che ci dici? Risposta buona, bravo Augustin, bravo. Un bello naso, come un mio. Complimenti, cerchiamo di mettere voti, volete pigliare i vostri piazzi e complimenti perché... Allora, chi ha denaro e amicizia torce un naso a giustizia. Vuole dire chi? Quello che ha l'appoggi, o chi ha i soli, infatti di giustizia poco si breme. E dopo questa sfida, i rossi 20 punti, comunque bravi, ma sono in testa, 130 punti, complimenti. Andiamo a approfittare per fare un po' di ducciati che sono venuti numerosi nel pubblico oggi. Abbiamo il GFCA Basket Club. Sempre in forma, sempre in gamba, è un piacere di ritrovarli. Abbiamo di nuovo l'associo Art en Vol in Doiseau, sono qui. I
pesci di un pubblico, l'associo Cap Natation. E i due squadri di stasera l'associo les pas bidons. Sono pas bidons davvero. Ci sappiamo un gap appena. Allez, giochiamo sciapagapo. Allora, su sciapagapo, c'è la retroalo, ci sono 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma su capitali cala di 10 punti a ogni indizio nuovo. E per questo qui potete proporre senza perdere punti soprattutto. Non c'è mica la paura, Quando voi sapete qualcosa, opla, appugliate, proponete, poi si vedrà. Ascoltate bene il primo indizio. E figliate voi screno, perché chi forse un indizio sa dare piano piano. Per 60 punti, ascoltate bene. Qua vista davanti a un mare e a piaggia, ha una situazione ideale per vedere fare i barbareschi. Che mi dite? Il Torgenoise. Se voi cercate a sapere da dove lume nomi, pensate a un animale che è voltato in Corsica per via dei nostri compagni sardi. No, risposta valsa. Ce l'hai. Leandro Capilli. No, mica di noi. Ascoltate bene. Allora, indizio 2 per 50 punti. In un 1764, Pasquale Bauli mi ha cacciato a stamperia nazionale per portarla in corte. Ma mi ferma quantunque Alessandro Sauli. Lo conoscete? En 1764, Paoli m'a enlevé l'imprimerie nationale pour la transférer à Corti. Mais bon, il me reste quand même Lisandro Sauli. Vous me connaissez? Oui, Lisandro Sauli. Vous volete qualcosa? Allora, dia un logo, ce l'ha trovato un logo. Ah, c'è un logo. Un logo. Un paese. Un paese. N'avete mica una proposta a fa? Cervioni. Appugliati. Che mi dite? Cervioni. Per via di chi? Cosa? Perché c'è un vento che soffia, c'è una tramontana d'arreto. Vabbè, o screno, che ci dici? Cervioni, risposta buona, bravo! Quantunque non c'è questa religione per questa qualcosa. Sicura, un paese di Cervioni, paese di Annugiola, paese di storia, paese di lingua e di cultura inù, con la soggiula de secche a radio Voce Nostrale, paese associato a Lisandro Sauli, Santo e a Corsica. Era un vescovo che ha fatto tanto per la Corsica. Cervioni è anche un paese di Scubiscia, un paese di stamperia nazionale, trasferita in corte nel 1764. Qualche anno innanzi Cervioni è stata scelta da un re Tiuro per diventare la capitale della Corsica. E a Scubiscia dice la leggenda che sarebbe una Maona, una statua di Maona, ma che è stata trovata dai Camporulin, perché chi a nave che la portava era stata affondata dai barbareschi. Bon, che sentiva Jean-Marc? J'ai rien compris. J'ai rien compris, c'è un paese. Cagabito, cagabito. Vous avez compris? Eh ben, on passe a pagato. Ma perché so di Casinca. Bon, et la Iacini? La montée de l'empereur, vous l'avez repris. Vous vous êtes arrêté à moitié. 60 punti, bravo! Vai, Zapientoni di stasera. Soi Durchini, 180 punti, complimenti. Bravi. Ma un vignevetti che non ha perso stasera. Regali per tutti. I nostri vincitori hanno dovuto pigliare cura degli stessi e di Azogaz con creazione profumata di Corsica Essence. Gli altri sono da gampa con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri giocher che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Mi piace l'emissione così, si bada, si canta. Ogni volta ringraziarsi due belli squadre che sono venuti per giocare stasera. Ringraziamo il pubblico di noi che è sempre in fuoco. E allora, voi in casa vostra che ci vediate, se poi volete venire qui a giocare con noi o essere nel pubblico. Semplici, sapientoni.tv qui. A me mi tocca ringraziare a Mariangela. Mariangela ogni volta mi impara, ci impara e impara tutto il mondo. E allora, diteli, vi siete campati voi stasera? Ci siamo passati una bella stonda. Anche da diceni. Da qui a poco ritroverete tutti i diari, ma noi stasera abbiamo giocato.
Emi... Abbiamo imparato. Abbiamo imparato di noi, ma soprattutto. Ci semi. No, che mi va tu stasera? Ci semi. Ringraziai, venite tutti a scena. Tutti con te, tutti!